5 frasi di Socrate L'unica vera saggezza è sapere di non sapere nulla. Chi non si accontenta di ciò che ha, non si accontenterebbe neanche di ciò che dovrebbe avere. Cadere non è un fallimento. Il fallimento è rimanere là dove si è caduti. Non posso insegnare niente a nessuno. Posso solo cercare di farli riflettere. C'è un limite oltre il quale la sopportazione cessa di essere una virtù.